Mamma, papà, lo so che per voi è stato difficile lasciarmi andare via. Ma sono diventata grande. Io ho bisogno a posto il tutto mio. Una casa mia del cuore. Qui nella mia casa ho tanti amici. Tante persone mi aiutano. Con gli amici facciamo tante cose. Facciamo sport. Cuzziniamo. Giocchiamo bravissimo anche. Adamo e vanganzo. Passiamo e vanganzo. Ci rilassiamo. Ci sono un giorno. Anche difficili. No, non sono mai sola. Potete venire da me quando volete. Ed io vengo a casa volentieri. Mamma. Papà. Sono diventato grande. Sono grande. Non dovete aver paura. Io resto sempre la vostra figlia. e voi la mia mamma e il mio papà. Non ho avanti alla Anche il forte mondo. Sc真! Sc ME sensi un licence variante. Non ho avanti alla test. Non ho avanti alla test. Si eser le quali sono davãosesse. Non ho avanti! Il fiction ambiguity fin�. Benvenuti per faret i대mar! Grazie a tutti.